Bonjour. Alors, nous avons parlé du portable dans la chanson de Soprano. Et qu'est-ce que tu peux faire? Qu'est-ce que tu fais avec ton portable? Eh bien, beaucoup d'activités. Par exemple, avec le portable, nous pouvons téléphoner, nous pouvons chatter avec les amis. Attention à l'écriture de chatter. Nous pouvons chatter avec les amis, regarder des vidéos sur YouTube, aller sur les réseaux sociaux comme Instagram. Les réseaux sociaux, c'est les social en français. Écouter de la musique, télécharger des applis. Nous pouvons aussi utiliser le portable pour l'école. Vous utilisez le portable pour aller sur Edmodo, pour aller sur Zoom, pour faire les activités de l'école. Mais le portable est très utile aussi pour regardez per cosa è utile anche il cellulare. Eh oui, pour la fonction navigateur. Il cellulare è molto importante anche se dobbiamo andare da qualche parte, vero? Il nous permet de trouver un lieu ou un magasin ou pour avoir la direzione. Quindi possiamo usare il cellulare anche per questa funzione. Ma se non abbiamo più la batteria, se è scarico, si vous n'avez plus de batterie, ou si nous avons laissé le portable à la maison, comment on peut faire? Come facciamo se non possiamo usare il cellulare perché lo abbiamo lasciato a casa o non abbiamo più la batteria? Bene, guardate queste foto. Quelle est la situation représentée dans les 4 photos suivantes? Quindi vi faccio vedere 4 foto. Eh bien, quelle est la situation? Qu'est-ce qu'elles font ces personnes-là? Eh bien, elles demandent à un passant ou à une passante la direction, le chemin. Eh bien, les personnes demandent à un passant ou à une passante, masculin un passant, une passante femminile, la direzione. Quindi se non abbiamo il cellulare cosa dobbiamo fare? È una cosa molto importante da sapere anche in lingua straniera, ossia domandare indicazioni. Comment demander la route? Page 60. Quindi, pagina 60 del vostro libro trovate il riferimento per queste funzioni comunicative. Vediamone 3. Come si fa a chiedere? Comment demander? Excusez-moi, comment je peux arriver à la gare, à la Tour Eiffel, au cinéma, au théâtre, s'il vous plaît? 2. Excusez-moi, pour aller au musée du Louvre, pour aller à la pharmacie, s'il vous plaît? 3. Pardon madame, pardon monsieur, où è la boulangerie, s'il vous plaît? Allora, sono tutte espressioni molto semplici. L'importante è ricordarsi sempre il s'il vous plaît alla fine. Se io domando qualcosa, devo chiedere per favore, s'il vous plaît. Eh bien, come si risponde? Comment indiquer la route? Comment indiquer la direzione? Quali sono i verbi? Che sono le verbe? Allora, sono una lista di verbi molto semplici, anche perché sono sempre i soliti per indicare la strada a qualcuno. Vediamoli. Aller tout droit significa andare sempre dritto. O continuer tout droit sono equivalenti, continuare dritto. Prendre. Vediamo poi perché ci servirà prendere. Tourner significa girare, questo verbo è nuovo, tourner. Traverser significa attraversare, molto semplice, passer devant, passare davanti. Vediamo gli applicati, perché ovviamente si utilizzano all'imperativo. Quindi vediamo l'ultimo utilizzo dell'imperativo, l'abbiamo usato con le ricette, l'abbiamo usato per dare consigli, per dare degli ordini, con le regole di internet. Vediamo l'ultimo uso, con le indicazioni stradali. Allora, innanzitutto per le indicazioni stradali, occhio alla destra e alla sinistra, la gauche e la droite. Allez continuer tout droit.
che non è droite ma è droit e vuol dire dritto, quindi andate o continuate dritto, oppure vada, continui dritto. Ovviamente sono tutti al vous perché ovviamente diamo del lei a qualcuno a cui diciamo le indicazioni, oppure sono in due e dobbiamo sempre usare vous. Prenez, eccolo perché prendere. Prenez la prochaine, la première, la deuxième rue à gauche o à droite. Cosa vuol dire? Prenda la prima, la seconda, la prossima strada a sinistra o a destra. Perché se so che ce ne sono diverse, gli devo dire a sto poveraccio che voglio mandare da qualche parte quale strada deve prendere. Tournez à gauche, tournez à droite. Svolti o svoltate a sinistra o a destra. Traversez le pont, la place, la rue, le boulevard, le parc. Questo è molto semplice, attraversi o attraversate. E passez devant, passi o passate davanti, devant la poste, devant le cinéma. Très bien. Allora, come applichiamo e come ci esercitiamo? Che sono les devoirs? Quali sono i compiti? Allora, vi lascio un esercizio. Page 27 du cahier, occhio, è del cahier. Exercice 15, esercizio 15. Allora, cosa ci chiede? Vediamo la consegna. Conjugue les verbes entre parenthèses à l'impératif. I verbi tra parentesi sono questi che abbiamo appena visto. Prendre, continuer, tourner, passer, sono sempre loro. Li dovete coniugare all'imperativo. Ma a quale persona? Beh, lo capite dalla prima parte della frase. Guardiamo. Vous cherchez la poste? Cioè, lei cerca la posta? Glielo spiego. Quindi, ovviamente, continuiamo a dargli del vous. Quindi, all'imperativo si coniugherà alla seconda persona plurale. Senza la persona, lo sappiamo. Tu cherches un bureau de tabac? Cerchi un tabaccaio? Gli sto dando del tu, è un ragazzo magari alla mia età e quindi non dirò traversi, ma traverse. Quindi dovete rispolverare le regole che abbiamo visto e rivisto sull'imperatif e così continuate. Invece l'ultimo compito che vi lascio di realtà insieme a questo esercizio è questo. Scrivete un itinerario a piedi usando le espressioni date, cioè queste che abbiamo visto, relative alle indicazioni stradali, per descrivere il cammino da casa vostra a una destinazione a scelta. Vi spiego. Allora, siccome siamo stati così tanto tempo in casa, finalmente ora possiamo uscire un pochino e passeggiare, almeno ecco, con tutte le misure di sicurezza, con tutti i distanziamenti e dispositivi, possiamo magari farci un giretto nel quartiere. Allora, vorrei che voi sceglieste un luogo del vostro quartiere, una farmacia, una panetteria, una gelateria, vi ho messo degli esempi qui, e che mi scriveste l'itinerario da casa vostra, proprio dalla porta, dal portone di casa vostra, per andare a piedi, a pied, in uno di questi posti che scegliete voi. Per esempio, alla farmacia mettete il nome, voglio sapere il nome, se mai chiedete ai genitori. Alla boulangerie il nome, come si chiama la panetteria che è lì? Ok, alla glaceria, alla gelateria, se abitate in centro a Carrara, a scuola, quindi la direzione da casa vostra a scuola o Collège Carducci, alla Poste de Carrara, alla Poste d'Avenza, oppure a casa di un vostro amico, chez mon ami Luca. Quindi, vi faccio l'esempio con casa mia. Exemple. Pour aller à la pizzeria Mariotti, tournez à droite, traversez la rue, tournez à gauche, passez devant les jardins publics. Qui ho fatto un errore, passez, quindi lo voglio sempre al vous. Passez devant les jardins publics, continuez pour 200 mètres, la pizzeria Mariotti se trouve à droite. Quindi una cosa molto semplice ma personalizzata, d'accordo? Quindi ciascuno di voi scelga l'itinerario da descrivere da casa propria a un negozio, un'attività o una destinazione nel proprio quartiere, che non sia lontanissima ma neanche troppo vicina, d'accordo? Bien, bon travail alors!